con Sniffing Bella e Edo Bella in questo nuovo video di FIFA che sarà l'inizio di una serie chiamata La sfida dell'ignoranza. Oggi siamo sulla Serie B e faremo Trapani-Reggio Calabria, le due squadre più scarse di Serie B. Io farò Reggio Calabria. E io Trapani nel cuore! E poi chi vincerà gli faremo vedere il premio che sarà... Niente, perché è una sfida da 5 video. In realtà chi vince un pacchetto di patatine. Va bene, ok. Iniziamo la Serie B! Sfida dell'ignoranza, video 1. Speriamo, perché io a casa mia perdo sempre quando qui. No, sapete. È stato schifo. Yuko! Bello. Grande tiro. Io ho paura. Hai visto? Poi ha tirato un calcio all'aria. Dovremmo rivedere il replay. Oh, nelle azioni salienti alla fine partita metteranno calcio all'aria. Una palla che finisce in mezzo. Sciabolata micidiale. Il Oddio! Oh mamma! Oh mamma! Dall'olio! Dall'olio la bomba! Attenzione! Dal fiume! Dall'olio, dal fiume! Dal fiume! Il mio... Fai solo schifo. Mamma mia! Le sue enormi falcate lo portano un piazzato! Cioè, prima azione e primo gol. Vabbè, perché tu che cosa hai fatto? La bomba. Schiffa. Fresca Mancosu, dribbling. Numero. Se li porta tutti. Oh, ma che Oh, rischia Reggio Calabria. No, Grande calcio d'angolo. no. Oh no! No! Trapani! No! Trapani! Perché? State zitti! Trapani il corazon! Ma dai! Grande colpo dopo un calcio d'angolo nettamente sbagliato. Germicano. Oh, ma che è? Oh! No! Stavo già insultando! No! Gol! No! Oh! Oh! Vado! Ho giocato perché c'era una squadra, perché la mia squadra a cuore. Ma non è un portiere la mia squadra! Ma dai! Dallo svantaggio al vantaggio, attenzione! Cos'è? Vuoi mettere il portiere in attacco? Attenzione, Mancosu! C'è un bomber. Oh mamma, Coppolaro! Il più forte della squadra è Mancosu, 70 infatti. Guarda la bomba! La difesa di Ciaramitaro. No! Taro, non Ciaramitaro. Esci portiere che adesso fa un cucchiaio e sbaglia! Ed è gol del 3-1! Non sono buggatore! Devo essere il buggatore! Oh? Grande, Mancosu! No, è vero, ma ho cambiato portiere, fa ancora più schifo. Yuko! No, Dribbling! no. Tiro! Dai! No, 4-1! Portiere Trapani! ne avrà 5 di tutto sto qua! No. Guarda, poi la batta disperata! Come il sole è stata sul Ma palco! che è? No, perché ho messo sto portiere? Sono scemo. Capito ora? Il Trapani gioca leggero dopo il leggero svantaggio. E si riba... Questo portiere! Ma solo a me sembrava Cristiano Ronaldo da giovane. No, perché ora non è Sì, paghiamo. No, dico da più giovane. il mio primo gol pagato. Tutto è possibile.
possibile, voglio difesa. Dai difesa, dai difesa, dai difesa. Ma sei attacco! Macca, no, che sto qua? Oh, ma fai schifo! La bomba effetto! Mamma mia, sto portiere sta facendo veramente valere. Gol, grande gol, gol. Rigore, voglio il rigore! Questo è un comploggio. Wow! Di Michele faccio delle speranze! Di Michele! 3! No, come è possibile? Col bucio de culo. Scrivete nei commenti. Hashtag bucio de culo. Se Edoardo merita almeno il pareggio, scrivete nei commenti. No, dovete scrivere soltanto hashtag bucio de culo. E poi scrivete sì se merita il pareggio. In questo momento, no se non lo merita. Dai, famburro. Cross. Sì. No, dai!